Allora questa è senape Con l'insalata Ha un buon sapore Se la sapere la senape con l'insalata ha un buon sapore Io non ci posso fare scarti, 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 scarti Soro bria Signore i signore, sarò ancora lucido La sapere la bria, fatti, fatti Mi giro la verità, e su questo non ci sono due piccoli La sapere la bria Si bravo, sara rinani, se si direi la macchina e mi girerà a me il teatro non ci fa prendere un cazzo il davido, davido guarda qua, davido 8 mi dobbiamo pensare a 2, 4 mi stai guardando, davido a 2, 4 a 2, 4 a 2, 4 a 2, 5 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 e 1, 6 2, 6 aper außer ve Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.